Cominci il canto mio dalle muse e l'icone, che sopra le eccelse dell'icona santissime vette han soggiorno, e con i molli pie d'intorno alla cerula fonte danzano intorno all'ara del figlio possente di crono. Esse, poiché nel permesso lavate han le tenere membra o di dippocrene nell'acque, oppure nel santissimo olmeo, intreccian dell'icona. Sui vertici sommi, carole agili preziose, che ha grande virtù nei loro piedi, di cui balzando, poi, nascoste entro veli di nebbie, muovo di notte attorno spargendo la morbida voce per esaltar nell'inno legioco Giove e Giunone, la venerabile dea che muove con sandali d'oro, e la figliuola di Giove, Signore dell'Egida e Atena occhi azzurrina, e Apollo, e Artemide vaga di frezze, e Posidone, il Dio che cinge, che scuote la terra, e Teti temi veneranda, Ciprigna dagli occhi fulgenti, Diona bella, ed Ebe, la Laura ghirlanda, Latona, Giappeto, crono acuto pensiero, e Aurora, e Selene lucida, ed Elio grande, e Oceano immenso, Congea, con Notte Negra, e tutte le stirpi dei nomi immortali. Quelle che il canto bello d'esiodo ispirarono un giorno mentre gli pasturava le greggi sul santo elicona, quelle medesime dive narrarono a me ciò ciochio narro, le muse olimpie, figlie di Giove, dell'Egida Sire. Pastori avvezzi ai campi, grambindoli, pance e null'altro, Favole molte sappiamo spacciar che hanno aspetto di vero, ma poi, quando vogliamo, sappiamo narrare anche il vero. Disser del sommo giove così le veridiche figlie, e a me diedero un ramo di florido all'oro, stupendo, che io ne tagliassi uno scettro. Mi infusero in seno la voce divina, o Dio potessi cantare il presente e il futuro. Mi disser di cantare, la stirpe dei numi immortali e lor stesse sempre del canto al principio e alla fine. Ma perché mai qui sto cianciando di lupi e di querce? Su, dalle muse dunque comincia, che rallegrano di giovele zensamente quando intonano gli inni in Olimpo e dicono le cose che furono e sono e saranno con le parole espresse. Dall'ambro alle dive... La voce infaticabile scorre soave. La casa di Giove è tutta un riso allorché s'effonde la voce di giglio di queste dive. Echeggia la vetta nevosa d'Olimpo, echeggiano le case dei superi. Ed esse, spargendo l'ambrosia voce, prima l'origine cantan dei numi, cui generò da prima la terra col cielo profondo. Così nacquer gli dei che l'argiscono agli uomini i beni. E Giove cantan poi, degli uomini padre e dei numi, e quanto egli è più forte dei numi, quanto è più possente. Cantan degli uomini poi la progenie, poi dei giganti. Allietano così la mente di Giove in Olimpo, le Olimpie Muse, figlie di Giove, dell'Egida Sire. La generava nella Pieride al padre Cronide Mnemosine, che qui vi ragnava sui campi Eleuteri, ed esse danno oblio nei mali e riposo dai cruci. Con lei giove dal sonno profondo su lì nove notti. Salendo e nulla in seppero il talamo sacro. E quando un anno poi fu trascorso, e tornar le stagioni, furono distrutti i mesi compiuti molteplici giorni. Essa, non molto lungi dai picchi nevosi d'Olimpo, nove fanciulle die alla luce. Di mente concorde che tutte amano il canto, e sevro d'affanni hanno il cuore nel petto. Intrezzano quivi molli carole, quivi hanno le case, e presso hanno soggiorno le grazie, e il suave desio, sempre in diletto. Ed esse, l'amabile voce fondendo, cantan di tutti quanti le leggi, e i santi costumi dei numi, alte accordando le voci dolcissime al canto, mossero allora all'Olimpo, levando l'ambrogee canzoni liete di loro voci. D'intorno echeggiava quell'inno la negra terra, ed era soave dei piedi la romba, mentre movevano al padre Cronide, signore del cielo, che regge il tuono in pugno, che regge la folgore ardente, poscia che il padre Crono domò con la forza e a ciascuno degli immortali assegnò con equa ragione gli onori. Così cantar le muse che hanno soggiorno in Olimpo. Le nove figlie, nate da Giove, signore possente, Tersicore, Polimnia, Melpomene, Urania, Talia, Euterpe, Erato, Clio, Calliope. È questa, fra tutte, Egresa, essa dei re venerandi, mai sempre compagna. Quello dei re nutriti da Giove, cui rendono onore, cui miran, quando nasce, le figlie di Giove possente, a cui versano sopra la lingua una dolce rugiada e le parole di bocca gli sgorgan più dolci del miele. Guardano quello, tutte le genti, quando esso le leggi parte con equa giustizia, quando egli sicuro favella, subito seda con saggia parola una rissa anche grave. Per questo i saggi re ci sono, perché quando incombe danno sui popoli, sanno con miti, con sagge parole, in assemblea, di leggeri, parlando, rivolger le sorti. Se fra le genti va, l'onorano al pari d'un nume con reverenza grande, che move fra tutti distinto. Sacro dono è questo che porgono le muse ai mortali, che, per voler delle muse, da Pollo che lungi saetta, cantori e citaristi divengono gli uomini in terra. I re, per volontà di Giove. Beato il mortale caro alle muse, a lui fiorisce dai labbri la voce, e seppur alcuna cruzzo nel core per lutto recente, se di cordoglio appieno lo spirito, quando il cantore ministro delle muse, le gesta degli uomini antichi canta, e i beati celesti che reggono d'olimpo le sedi, subito le sventure dimentica, più non ricorda i lutti e delle dive. Ben presto lo svagano i doni. Figlie di Giove, salvete! L'amabile canto a me date, e celebrate la stirpe dei numi che vivono eterni, che nacquer dalla terra, dal cielo gremito di stelle e dalla buia notte. Nutriti altri furon dal mare, e dite come prima la terra ebbe origine e i numi nacquero. E i fiumi, e il mare che irato si gonfia infinito, e sfavillanti gli astri nel cielo, e l'amplissimo cielo. E come i numi nacquer da loro, datori di beni, e come fer dei beni le parti, ed ottenner gli onori, e come ebbero prima l'Olimpo dai molti recessi. Ditemi questo, o Muse, che avete dimora in Olimpo, sin dall'origine. Dite chi primo di lor venne a luce. E nacque dunque il caos primissimo, e dopo la terra dall'ampio seno, sede perenne, sicura di tutti gli dèi che hanno in possesso le cime nevose d'Olimpo, e della terra dall'ampie contrade nei baratri, il buio tartaro, e amore che fra tutti i celesti il più bello, che dissipa ogni cura degli uomini tutti e dei numi, doma ogni volontà nel seno, ogni accorto consiglio. Dal caos e bervita quindi Erebo e Nix, la Terra. Nacquero l'etere e il D della notte, che ad Erebo mista giacque in amore e incinse, li die l'una e l'altro alla luce. La Terra generò primamente, a sé simile, Urano, tutto cospersero di stelle, che tutta potesse coprirla, e insieme sede fosse dei numi del cielo sicura e Generò gli altimonti, graditi riposi alle ninfe. Che dive sono ed hanno riparo per valli boscose. E il ponto generò senza gioia d'amor che è un immane pelago, dove mai non si miete. Che gonfia ed infuria. Poi, con una no giaciuta, generò oceano profondo. E coio, crio, giappeto, mnemosine, temide, rea, iperione, tea. Amabile Tetide e Febe dalla ghirlanda d'oro. Dopo essi il fortissimo crono venne alla luce, di scaltro consiglio, fra tutti i figlioli il più tremendo, e di la terribile ardea contro il padre. E i ciclopi poi generava dal cuore superbo, sterope, bronte e arge, dal cuore fierissimo. Il tuono diedero questi a Giove, foggiarono il folgore. In tutto erano simili essi agli altri celesti immortali, ma solamente un occhio avevano in mezzo alla fronte. Ebbero quindi il nome ciclopi, perché solo un occhio si apriva a loro, di forma rotonda, nel mezzo alla fronte. Avevano forza in mani, nell'opere grande scaltrezza, e altri nacquero anche figliuoli alla terra e ad Urano, Cotto, Gia, Briareo, figliuoli di somma arroganza. Ad essi cento mani spuntavano dagli omeri fuori. Indomabili, in mani, cinquanta crescevano teste fuor dalle spalle a ciascuno. Sovresse le membra massicce e senza fine gagliarda la forza sull'orrido aspetto. E quanti erano nati, terribili figli d'Urano e della terra, tanti erano fatti segno nascendo del padre loro all'odio, che come nascevano, tutti li nascondeva giù nei baratri bui della terra. Non li lasciava a luce venire. E all'opera triste godeva Urano, e terra gemeva, l'immane, che troppo era gravata. E un'arte, pensò, di malevola frode. Subito generò del cinereo ferro l'essenza. Una gran falce, strusse. Poi disse ai suoi figli diletti: disse con anima audace sebbene il suo cuore era triste figli che a un padre senza pietà generai, se volete udirmi or vendicare potremo gli affronti del padre vostro che ai vostri danni rivolse per primo il pensiero così disse ma tutti coglieva il terrore né alcuno parlava il grande crono fe cuore l'accorto pensiero e dalla sacra madre si volse con queste parole o oh madre, io ti prometto di compier l'impresa. Ad effetto la recherò, che nulla del triste mio padre mi importa, che egli ai nostri danni rivolse per primo la mente. Così rispose, e molto la terra, l'immane, fu lieta. E in agguato allora lo ascose, e in mano gli pose quella dentata falce. L'inganno tramò tutto quanto, e venne Urano. Il grande recando la notte, e bramoso d'amor tutto incombe sulla terra, su lei tutto quanto si stese. Ed ecco il figlio, la manca avventò dall'agguato. Ad afferrarlo. Impugnò con la destra la falce tremenda, lunga, dentata, e al padre d'un colpo recise le coglie, e dietro sé le gettò nel mare. Che via le portasse! né fu che senza effetto gli uscissero quelle di mano. Però che quante linee sprizzarono stille di sangue, le accolse tutte quante la terra, e col volger degli anni le rinni generò tremende, e gli immani giganti, lucidi in armi, strette nel pugno le lunghe zagaglie, e quelle ninfe che melie dette sovressa la terra. E le vergogne, così come pria le recise col ferro, dal continente via le scagliò nell'ondissono mare. Così per lungo tempo nel pelago errarono, e intorno all'immortale carne sorgea bianca schiuma. Inutrita una fanciulla ne fu, che prima ai Santissimi giunse, uomini di Citera, di Cipro indi all'isola giunse. E qui dal mare uscì la dea veneranda, la bella, ed erba sotto i piedi i suoi morbidi crebbe. E Afrodite la chiamano gli dèi, la chiamano gli uomini. Ella fu dalla sfuma nutrita. Ciprigna anche detta da Cipro, ov'ella anche approdò. Citerea, perché giacque a Citera, e Geniale, perché dalle membra balzò genitali. Compagno amor le fu, la seguì. Desiderio leggiadro, quando ella prima nacque, dei numi avanzò fra l'accolta. Tal da la principio onore possiede, tal sorte prescelta lei fu tra le genti mortali e fra i numi immortali, i virginali colloqui d'amore, e il riso e gli inganni, e il soave sollazzo, coi baci più dolci del miele, e il padre, urano grande, chiamava titani i suoi figli che ai generò, distinti di volle d'un nome d'oltraggio, perché, l'igia ad compiuto un immane misfatto aveano essi, e il fio dovrebbero un giorno pagarne». La notte a luce die l'odioso destino. La parca nera, la morte, il sonno, fu madre alla stirpe dei sogni. e con alcuno giacque per dar loro vita lombrosa. Poi momo partorì, la sempre dogliosa miseria, le speridi che cura di là dall'immenso oceano. Hanno degli aurei pomi, degli alberi gravi di frutti e le dogliose moire che Infliggono crudi tormenti, atropo, cloto e lachesi, che a tutte le genti mortali il bene, appena a luce venute, compartano e il male, e dei trascorsi le pene agli uomini infliggono e ai numi. né dallo sdegno tremendo desistono mai queste dive, prima che infliggano a ognuno la pena, come esso ha fallito. Nemesi a luce anche diè, cordoglio degli uomini tutti la tetranotte e a luce poi diede l'inganno la foia la sciagurata vecchiaia la contesa dal cuore animoso e l'odiosa contesa generò il cruccioso travaglio oblivione la fame di lacrime aspersi i dolori le zuffe gli omicidi le guerre le stragi di genti le menzogniere contese le false parole, i contrasti e l'ingiustizia elate che sono l'una all'altra parente, il giuramento che spesso cordoglio alle genti mortali reca quando uno giura, ma fede al suo giuro non serba. E punto generò Nereo, l'anziano dei figli, verace che non sa menzogna. Lo chiamano il vecchio perché non tesse inganni ne mai la giustizia si scorda. Poi, con la terra misto d'amore, dia vita all'immane taumante, a forci, a ceto, di guancia vezzosa, a Euribia, che nel suo seno alberga un cuore più duro del ferro. E nacque da Nereo, nel ponto, ove mai non si miete, altre piacevoli idee, cui madre fu Doride, prole d'oceano, eccelso fiume, famosa per bella cesarie, prima regina dei venti, salvezza, bonaccia, anfitrite, tetide, donibella, veloce sui frutti, azzurrina, grotta, la snella, fiorente, l'amabile, meta di sguidi, bella vittoria, dal braccio di rose, diletto dei cuori, tutta di miele vezzosa, rifugio dei porti, miranda, regala, sol calonda, munifica, regna sui capi. Isola bella, spiaggia, potenza, la braccia di rose e monte maretta, e corri sui vortici, tutta dolcezza, doride, gira pupilla, la dolce a veder Galatea, e frena l'onde, che i frutti del mare cosperso di nebbia, agevolmente, e i frutti del vento gagliardo raffrena, con anfitrite, dai vaghi malleoli, con placa marosi, maretta, e riva bella corona, e signora del mare, e glauca norma, amica del riso, e travalica ponto, e piana stesa, e bella distesa, e signora di genti, e multimperia, e sciogli dai triboli, e liberi liberidea, giura di no, bellezza immune da pecca, e arena di graziose membra, menippe divina, isolina, e buona rotta, prudenza, giustizia e immune da inganno, che uguale è per finezza di mente al suo padre immortale. Queste le figlie sono di Nereo, immune da pecche, sono cinquanta, esperte fanciulle nell'opere egrege. E Taumante sposò d'Oceano dai gorghi profondi la figlia Elettra, e Iri, veloce, dia questa alla luce, ed Occhipete e Procella, le arpie dalle fulgide da chiome, che a pari erano a volo coi soffi dai venti e gli uccelli sopra veloci penne, che in alto si lanciano in corsa e ceto per le graie bellissime e forci che dalla nascita sono canute le chiamano graie gli uomini che sulla terra si muovono e i nomi del cielo penfredo dal bel peplo conenio dal peplo di croco e le gorgoni che stanno di là dal famoso oceano verso la notte agli estremi confini ove garru le voci sono le speridi Stenno euriale e Medusa funesta. Era mortale questa, e muni da morte o vecchiezza le prime due, con quella sui fiori d'un morbido prato, a primavera il nome sunì dalla chioma azzurrina, e quando lei Perseo dal collo recise la testa, il grande ne balzò crisaure e Pegaso. A quello ben si convenne il nome, quando egli dintorno alle fonti giunse d'oceano, ed oro stringeva nel pugno una spada. Quindi volò, lasciando la terra nutrice di greggi, fra gli immortali giunse, di giove nei tetti or dimora, e il tuono a giove, mente sagace, e il fulmine reca. Crisaure sunì con Calliroe, d'oceano figlia, e Gerione nacque da loro, ca triplice capo. Ercole tolse a questo la vita, il gagliardo campione, nella ritea circonfusa dall'acque, vicino ai gioventi, dal lento pie, quando egli, doceano, traverso al cammino, spinge ai buoi dall'ampia cervice, a tirinto la sacra. E Orto uccise, ed Euritione, dei bovi custode, nella nebbiosa stalla, di là dal famoso oceano. E un altro orrido mostro generò Calliroe, per nulla simile agli uomini o ai numi d'Olimpo, che vivono eterni, in una cava spelonca, la diva scaltrissima Echidna, che diva è per metà bella guancia con occhi fulgenti, e per metà serpente terribile, orribile immane, versicolare, vivace, nei baratri immensi di Gea. Una spelonca, a qui, sottomessa con roccia, lungi dai numi immortali, dagli uomini nati a morire. L'inclita casa a lei qui prescrissero i numi immortali ma ella riparò sottoterra, fra gli arimi, e Chidna, la luttuosa, ninfa che mai non invecchia né muore. D'amor con lei si strinse, la fanciulla dai fulgidi sguardi, ingiurioso tifone che spezza ogni legge, tremendo. Ed essa incinse, e a luce diè figli dall'animo invitto, per Gerione prima diè a luce Orto, il cane, Secondo un mostro partorì, terribile più da ogni dire, Cerbero, il cane dell'orco, che voce ha di bronzo, gagliardo, senza pietà, che di vivi si nutre, che capi a cinquanta, l'idra di Lerna, terza di aluce, d'aspetto funesto, cui nutricò Giunone, la diva dal candido braccio, che d'ira insaziata contro Ercole valido ardeva, ma lei trefisse il figlio di Giove col ferro spietato, l'anfitrione, il figlio, col suo prediletto Iaolao, Ercole, per volere d'Atena, la diva predace. Idra poi partorì Chimera, che fuoco spirava, che immane era, tremenda, veloce nei piedi, gagliarda. Essa a tre teste aveva, la prima di fiero leone, l'altra di capra, la terza di serpe, d'orribile drago fonte Prode con Pegaso, morte le diede. E con su Sunì, di a luce la Sfinge funesta, che sterminava le genti di Cadmo, e il Leone di Neme, che nutricò Giunone, di Giove, la celebre sposa, e lo mandò nei campi Nemei, gran cordoglio ai mortali. Qui vi abitava, e a rovina mandava le molte famiglie. Chi aveva Treto in suo dominio, e a Pesanto, e Nemea, ma Ercole gagliardo poté con la forza domarlo, e in amore ceto con forcide unita un serpente orrido generò, che nei baratribui della terra sta, con le spire mani degli aurei pomi custode. Questo serpente, dunque, da ceto e da forcide nacque. E teti generò i fiumi ad oceano, Nilo, Eridano, che fondi mulina i suoi vortici, Alfeo, istro, dall'acque belle, strimone, meandro, acheloo, argenteo, fasi, Reso, aliacmone, rodio, nesso, eptaporo, granico, simeta divino, edesepo, ermo, peneo, caico dai fluidi rivi, ladone, sangaro il grande, eveno, ardesco, partenio, scamandro. E generò le figlie della sacra progenie, che sopra la terra hanno tutela degli uomini, insieme coi fiumi, e con Apollo. Questo l'ufficio prescritto da Giove: Suada, Ianta, Elettra, celeste, d'aspetto divino, toppea, Letizia, Rosa, Ginnetta, Ondabella, Climene, Doride, Chiara, Saputa, Miranda, Giuntina, Divina, l'amabile, Scotiaura, Biancaura, Spolina, la bella, Rapida, Donibella, Dovizia dagli occhi rotondi, gioia dei cuori, biondella, fulgenzia, persede, Europa, petrina la vezzosa, tenace, potenza, prudenza. Asia, doretta, fortuna, vittoria dal peplo di Croco, corri sull'onda, gira sull'onda, signora dei doni, e meta al desiderio dei cuori, Calipso, e di tutte la più possente, Stige. «son queste d'oceano e teti le più divine figlie, però ce ne sono altre molte, che sono le oceanine, dai lunghi malleoli tremila, che sparse in ogni dove, sovressa la terra, o nei cupi, vivono del mare abissi, di dee fulgidissime figlie, e altrettanti i fiumi, che strepono e corrono al mare, figli d'oceano e di teti, la dea veneranda a loro madre» ma dir di tutti il nome è ardua cosa a un mortale, quelli che accanto ad essi dimorano bene li sanno. E teia ad Elio grande dia vita, e a Selene lucente, e all'aurora che brilla per quelli che stan sulla terra. E pei beati, che han vita perenne, signori del cielo, poscia che ad Iperione, domata in amore, soggiacque. Ed Euribia, con Crio commista in amore, dea luce diva, Qual è fra le dive Astreo con il grande pallante e perse che sovrasta su tutti per mente e per senno. Aurora partorì venti gagliardi e Astreo, cefiro serenatore, veloce nei tramiti, bora e noto con un dio si fuse ella diva fulgente e dopo loro un astro e osforo a luce essa diede e le lucenti stelle che sono corona del cielo. Stige, doceano figlia, die mista d'amore appallante, nelle sue case, Nice, dai vaghi malleoli, e zelo, E Crate, poscia, e Bia, generò celeberrimi figli, che mai non han lontano da Giove, né casa né sede, né s'allontanano mai, se ad essi l'Iddio non impone, ma stanno sempre a Giove, signore del folgore, presso. Però che Stige un giorno decise così, L'immortale Oceanina, quando l'Olimpo, che i folgori avventa, tutti gli Dèi chiamò che vivono eterni, e promise che quanti seco adesso pugnassero contro i Titani, nessuno privo andrebbe di doni, e ciascuno l'onore avrebbe, che era un di suo retaggio fra i numi immortali. E chi non ebbe onori da crono, soggiunse, né doni, onori e doni, come giustizia desidera, avrebbe. Stisa immortale fu la prima che giunse in Olimpo, insieme coi figli suoi, secondo il volere del padre. E Giove l'onorò e diede larghissimi doni, fece che il nome suo fosse giuro solenne ai celesti, e che i suoi figli sempre vivessero dove egli viveva, e parimenti a tutti, così come aveva promesso, mantenne, ed egli ha sommo potere fra tutti, ed impera. E Febe ascese poi di coio il dolcissimo letto, e poi che diva, stretta d'amor con un nume, fu incinta, Latona generò bel peplo di Ciano, diva soave, al par del miele per gli uomini e i numi immortali. Sin da che nacque Mite, dolcissima poscia in Olimpo, e Asteria generò, dal nome vezzoso, cui Perse nella sua casa grande condusse, per farla sua sposa. E Asteria incinse e a vita diede Ecate, cui soprattutto Giove Cronide onorò, le die fulgissimi doni: parte le diè della terra, del mare che mai non si miete, e anch'ella ha potere nel cielo gremito di stelle, e più d'ogni altra onore fra i numi immortali riscuote. Ed anche adesso, quando qualcuno degli uomini in terra fa sacrifici e placa secondo le usanze, i celesti, Ecate invoca per nome, e onore accompagna un mortale, quando la Dea le sue preghiere benevole intende e gli concede prosperità, che ben grande è sua possa. Perché in quanti nacquero da Terra e da Urano, ed onori ebbero, questa Dea parte ha degli onori d'ognuno perché duro con lei non fu Giove, né nulla le tolse di quanto ella avea già tra i numi più antichi, i titani, bensì tutta la parte che allora possedeva, possiede. meno onor la dea, perché figlia e unica, ottenne non della terra parte minore, del cielo e del mare, ma anzi assai di più, che molto l'onora il cronide. E sta presso a chi vuole proteggere, e molto gli giova. Nell'assemblea prevale fra gli uomini l'uom che la brama, quando alla guerra, sterminio degli uomini, s'armano le genti, ecate quivi la diva si mostra, e a quelli che vuole, volonterosa gloria concede, concede vittoria, dove giustizia si parte, vicino ai re giusti e la siede, anche allorché negli agoni contendono gli uomini giova, che anche presso di loro si reca la diva e li assiste, e chi di gagliardia prevalse, di forza, il bel premio agevolmente guadagna, ricopre i suoi figli di gloria. Ai cavalieri anche sa, quando vuole, recare assistenza. E a chi nel glauco mare travaglia, e tra l'ira dei flutti ecata invoca, e l'enosigeo che profondo rimbomba, la celeberrima dea, facilmente concede ogni preda, agevolmente, e, dopo scovata, se vuole, la toglie moltiplicare il bestiame nei chiusi, e la può con ermete, la mandra dei gioventi, le grezzi gremite di capre, le mandrie e la nose di pecore, ovessa lo voglia, da pochi a molti capi, da molti riduce a ben pochi. Così costei, che fu di sua madre l'unica figlia, onor su tutti i numi che nacquer più antichi, riscuote e protettrice il cronide dei pargoli tutti la fece. Che gli occhi dopo lei dischiusero ai raggi del sole, così da prima fu tutrice onorata ai bambini. Erea, congiunta a crono, dea luce bellissimi figli. Istia, Demetra ed era la diva dal laureo calzare. Ade, ca sotto la terra la casa, dall'animo forte cuore spietato, ed Enosigeo che profondo rimbomba. E Giove, saggiamente, degli uomini padre e dei numi. Sotto il cui tuono tutta si scuote l'ampissima terra, ma l'inghiottiva, come ciascuno dall'utero sacro sulle ginocchia della sua madre cadesse, il grande crono, che questo in mente aveva che niun dei mirabili urani fra gli immortali avesse l'onore del regno, che aveva saputo dalla terra, da urano fulgente di stelle, che era per lui destino soccombere al proprio figliuolo. Per questo. Ad occhi chiusi non stava. Vegliava, e i figli suoi divorava, e Rea si struggeva da d'amarissima doglia. Ma quando essa alla luce già stava per dare Giove, padre degli uomini e dei numi, rivolse la prece ai diletti suoi genitori, a Urano coperto di stelle, e da Terra perché d'accordo il modo trovassero ch'ella il suo parto nascondere potesse far paghe le rinni del padre e dei suoi figli, inghiottiti da Crono possente, l'astuto, e concentrarono insieme quanto era segnato dal fato, intorno a Crono, re dei Numi, e al suo figlio animoso, e la mandarono a litto fra il popolo ricco di Creta, quando il fortissimo figlio già stava per dare alla luce Giove possente, e lui raccolse la terra gigante nel suolo ampio di Creta, per crescerlo quivi e nutrirlo e per la notte ombrosa veloce recandolo mosse da prima alitto e quivi lo ascose in un antro inaccesso con le sue mani sotto santissimi anfratti terrestri sul monte egeo tutto irto di picchi coperto di selve e quivi una gran pietra ravvolta di fasce la porse all'uranide grande che fu primo re dei celesti con le sue mani quello la prese la cacciò nel ventre, né gli passò per mente Tapino, che scambio d'un sasso era rimasto immune dal danno l'invitto al suo figlio, e con le forti sue mani doveva ben presto domarlo, dell'onor suo privarlo, regnare fra i numi immortali. Rapidamente, dunque, la forza e le fulgide membra crescean del nuovo sire, col volgere poscia degli anni, tratto in inganno dai furbi consigli di terra, DI nuovo Crono rivomitò, l'accorto signor, la sua prole, dall'arte e dalla forza domato dal figlio. Per prima rivomitò la pietra, che ultima aveva inghiottita, e Giove la fissò nella terra dall'ampie strade, nella santissima Pito, sottesse le valli Parnasie, che rimanesse per segno, stupire facesse i mortali. Poi di suo padre i fratelli. Gli Urani disciolse dai ceppi funesti in cui li aveva costretti l'inganno del padre. Essi, del suo beneficio, poi, memori furono sempre. E a lui diedero il trono, l'ardente saetta, il baleno. Li nascondeva prima la terra nel grembo gigante, in questi fida Giove, e agli uomini e ai numi comanda. Sposò Giappeto un'oceanina, Climene, fanciulla dal bel Malleolo seco salì nel medesimo letto, e quella generò Atlante dal valido senno, poi generò Menezio, coperto di gloria, e l'accorto Prometeo, scaltro, ed Epimeteo, mentecatto, che prima causa del male fu per quanti manducarono pane, che gli accettò da Giove la vergine sculta nel fango, poi Giove oniveggente nell'erebo spinse Menezio il tracotante, su lui scagliando il suo fumido strale per l'arroganza sua per il grande soperchio di forze per duro fato Atlante sostiene l'amplissimo cielo presso alle speridi voci soavi, al confine della terra ritto col capo lo regge con l'infaticabili mani tale destino per lui stabilì l'assennato cronide ed infrangibili ceppi dogliosi avvinghiò Prometeo mente sottile a metà d'una stele e a lui sopra sospinse l'aquila, il rapido augello, che il fegato ognor gli sbranava, e il fegato immortale, via via, tutto attorno cresceva la notte, quanto il giorno sbranato ne aveva l'augello. Ma infine, al mostro lato, di morte il figliuolo d'Alcmena, il prode Ercole, che Franco mandò da quel morbo funesto il figlio di Giappeto, lo sciolse dai gravi cordogli. Non già contro il volere di Giove, signore d'Olimpo, questo anzi volle che sopra la terra, maggiore di prima, D'Arcole volle che fosse la gloria del figlio di Tebe. Dunque onorò per questo riguardo l'illustre figliuolo, l'ira frenò, per quanto crucciato, che prima lo ardeva contro Prometeo, che aveva con lui gareggiato in astuzia, perché quando a Mecone contesero gli uomini e i numi, un gran bove offerì Prometeo con subdola mente e lo spartì, traendo la mente di Giove in inganno. Perché le carni tutte, le intragne con l'adipe grasso, depose entro la pelle, coperte col ventre del bove, e a lui le candide ossa spolpate, con arte di frode, offrì, disposte a modo, nascoste nel lucido aumento. O oh, Giapeto figlio, famoso fra gli uomini tutti, quanto di vario cè tra le parti che hai fatte, mio caro. Così Giove, l'eterno consiglio, Cruciato gli disse. E gli rispose così Prometeo, lo scaltro pensiero, dolce ridendo, ne fu dell'arti di frode oblioso. Illustre Giove, sommo fra i numi che vivono eterni, scegli quello che più ti piace di scegliere il cuore. Disse, tramando l'inganno. Ma Giove, l'eterno consiglio, Bene avvisata la frode che non gli sfuggì, nel suo cuore sciagure meditò contro gli uomini e furono compiute. Il bianco adipe dunque levò con entrambe le mani e si crucciò nel cuore. Di Bile avvampò quando l'ossa del bue candide scorse, composte con arte di frode. Di qui l'usanza venne che sopra gli altari fragranti bruciano l'osse bianche dei bovi immortali ai celesti. E nel suo cruccio Giove, che inugoli ad una, gli disse: Oh di Giappeto figlio, che sei d'ogni cosa maestro. Dunque obliata non hai, caro amico, la tua fraudolenza. Così crucciato, il dio dagli eterni consigli, diceva. E da quel giorno, mai non dimenticando la frode, agli uomini tapini che vivono sopra la terra, nati a morire. La forza negò dell'indomito fuoco, ma l'ingannò di giappeto l'accorto figliuolo, e la vampa che lunge brilla a lui furò dell'indomito fuoco entro una ferula cava. Nel mezzo del cuore fu morso Giove, che freme dall'alto, di bile fu pieno il suo cuore, come fra tutti gli uomini vide la vampa che fulge lontano, e un male, la trar vendetta del fuoco, creò pei mortali. Un simulacro plasmò con la terra l'insignia ambidestro, simile a una fanciulla pudica. Lo volle il cronide. Lo cinse e adornò la diva Occhiglauca Atena con una candida veste. Sul capo le pose una mitra estoriata con le sue mani, stupenda a vederla, e sulla fronte corone le pose palla di Atena, di fiori appena appena spiccati dall'erba fiorente. D'oro, un diadema le cinse d'intorno alla fronte, che aveva per lei foggiato l'artefice insigne ambidestro con le sue proprie mani, per far cosa grata al cronide. In esso, molte fiere scolpite con arte stupenda erano, molte quante ne nutrono il mare e la terra. Tante scolpite ne aveva, fulgendone somma bellezza, meravigliosa, e tutte sembrava che avessero voce. Poscia, come ebbe scolpito quel bello, ma tristo malanno, addusse ov'eran gli altri celesti e i mortali la donna, tutta ne giornata d'Atena, dagli occhi azzurrini. E meraviglia colse la gente mortale di Numi, quando l'eccelsa frode funesta agli uomini fu vista. Da questa derivò delle tenere donne la stirpe, la razza derivò la donnesca genia rovinosa, grande iattura, che vive fra gli uomini nati a morire, che della povertà compagne non son, ma del lusso. Come allorché, nei loro profondi alveari, le pecchie nutrono i pigri fuchi, compagni da ogni opera trista, esse l'intero dì, sinché il sole si tuffa nel mare, finché la luce brilla, riempiono i candidi favi, e rimanendo i fuchi nel fondo agli ombrosi alveari, messe nel ventre fan di ciò che raccolsero l'altre. Similmente, ad anno degli uomini, Giove che tuona dal cielo pose le donne, compagne d'ogni opera trista. E un altro male, invece d'un bene, anche inflisse ai mortali: chi, per fuggire ai tanti pensieri che le femmine danno, schiva le nozze e giunge soletto all'esosa vecchiezza, non ha, seppure nulla gli manca, nessun che l'assista, e quando viene a morte, dividono lontani parenti fra loro la sua sostanza. Chi poi vuol marito il destino, quando anche abbia una moglie pudica, di mente assennata, col tempo anche per lui si bilanciano il bene ed il male. Ma quello che si imbatte in una triste genia nutre per tutta quanta la vita una smania nel seno, nell'animo, nel cuore. Rimedio non c'è del suo male. Né trasgredire si può, né frustrare il volere di Giove. Neanche Prometeo, di Giapeto il benefico figlio, all'implacato suo sdegno sfuggì. Con fatale potenza, in mani ceppi, lui costrinsero, e tanto era scaltro. Dunque, con Obriareo, con Cotto, con Gia, primamente arse di collera il padre, li strinse con saldi legami, che ne temeva la grandezza, la forza stragrande, l'aspetto tutti rispinse sotto la terra dall'ampie contrade, e stavano essi sotto la terra, fra doglie, fra cruci, in un'estrema contrada del mondo ai remoti confini, da lungo torturati, col lutto funesto nel cuore. Ma poi il Crono, il figlio con gli altri beati d'Olimpo, figli di Rea Chiomabella, che a Crono si strinse d'amore per i consigli di Gea, di nuovo li addussero a luce. Punto per punto quella predisse gli eventi futuri: che avrebbero la vittoria con quelli e la fulgida gloria, che già da lungo tempo pugnavan con pene con doglie di fronte gli uni agli altri, nell'urto di pugne crudeli. Gli dei, titani, e quanti numi erano nati da crono, dalle scoscese vette dell'otro i minacci, titani, e dalle cime d'Olimpo i numi, datori di beni. Qui diede a luce rea a Chiomabella, la sposa di Crono. Di fronte l'uni agli altri, con anime gravi di bile, stati eran senza posa, dieci anni continui in lotta, né della dura contesa mai fine, mai termine c'era, per questi o quelli, uguale volgeva della guerra alla sorte. Ora, quando ebbero ad essa profferta ogni cosa a dovere, il nettere e l'ambrosia cui ciban gli stessi celesti, a tutti divampò nel seno l'intrepido cuore. Tali parole disse degli uomini il padre e dei numi «Datemi ascolto, o oh figli fulgenti d'Urano e di terra, sicch'io vi dica quello che il cuore mi detta nel seno». Da troppo tempo già combattendo noi stiamo faccia a faccia per il potere, per la vittoria. Le intere giornate noi quanti siamo nati da Crono e i numi titani. Or voi, l'immane vostro signor, le invincibili mani contro i titani nella tenzone funesta mostrate, grati alla nostra amicizia, per cui, dopo tanto cordoglio, siete di nuovo alla luce tornati, dall'aspere catene, dalla caligine fosca terrestre. Per nostro volere. Disse così, rispose così l'impeccabile cotto. Egnoto a noi non è quanto dici o oh divino. Sappiamo da noi quanto sugli altri sovrasti di senno e di cuore, che tu dal crudo fato schermisci i beati immortali. E or cambiata sorte, di nuovo dai duri legami, figlio di Crono, qui, contro ogni speranza, venimmo. Con inflessibile cuore, perciò, con sagace consiglio, difenderemo il vostro poter nella guerra crudele, pugnando coi titani nel duro furor delle pugne. Disse. E assentirono i numi datori di beni all'udire quelle parole. E assai più di prima agognava la zuffa e il cuor d'ognuno, E tutti destarono la pugna crudele quel dì, femmine e maschi, titani e figliuoli di Crono, e quei che dove aveva dall'erbo tratti alla luce, terribili gagliardi, dotati di immenso vigore, che cento mani ad essi balzavano fuor dalle spalle, Similemente a tutti, sugli Omero ognuno cinquanta capi crescevano sopra le fulgide membra. E ai titani stettero a fronte a fronte, quel dì nella dura battaglia, nelle massicce mani stringendo gran picchi di monti. Dall'altra parte i titani solleciti empievan le schiere, e gli uni e gli altri mostrafacean della possa del braccio, con gesta grandi. E che giò terribile il pelego immenso, di gran rimbombo la terra, squassato gemè l'ampio cielo, dalle radici fu scrollato l'Olimpo infinito, sotto la furia dei numi, del tartaro ai baratri oscuri, giunse l'orribile crollo, dei piedi l'acuto frastuono e del tumulto, che mai non cessava, dei colpi gagliardi. Così gli uni sugli altri lanciavano i colpi dogliosi, e pervenivano al cielo le grida di questi e di quelli, e gli uni sopra gli altri piombavan con impeto grande. E Giove non frenò la sua furia, ma subito il cuore a lui di Negrabile fu colmo, e di tutta la forza sua fece mostra. Giù dall'Olimpo e dal cielo ad un tempo, senza mai posa, lanciava baleni e i folgori a furia, con le saette insieme. I tuoni dalle mani gagliarde volavano fitti, il fuoco celeste agitavano in giro. Arsa rombava intorno la terra datrice di vita. Alto strideva, cinta del fuoco, la selva infinita, la terra tutta quanta, d'oceano il gorgo estuava, l'inseminato punto. Cingeva i terrestri titani, caligine rovente. Per l'etra divino una fiamma si diffondeva, per quanto gagliardi. Le loro pupille, l'abbagliante guizzo dei lampi e dei folgori ardeva. Avviluppava il caos un incendio infinito. Sembrava, se le pupille a vedere, le orecchie a udire porgervi, come se giù la terra, su alto gli l'illimida cielo si mescolassero, tanto suonava tremendo il frastuono che già franava quella, che già il cielo dall'alto crollava. Tale frastuono sorgeva dall'urto guerresco dei numi e scatenavano i venti tremuoto e polvere a nembi, col tuono, coi baleni, col folgore fuligginoso. Dardi del Sacro Giove portavano l'ululo ai gridi in mezzo agli uni e agli altri. Sorgeva clamore incessante dalla terribile zuffa. Parea delle gesta l'orrore. Da un lato, infine, piegò la pugna, che prima alla pari stavano gli uni e gli altri di fronte nel cozzo gagliardo. Ma tra le prime schiere Destarono l'acre battaglia cotto con bliareo, con Gia non mai sazio di guerra, che ben trecento massi lanciavan dai pugni gagliardi, sempre via via più fitti, copriano i titani con l'ombra dei colpi. E infine, sotto la terra dall'ampie contrade, giù li cacciarono, stretti li avvinsero in dure catene, che li domarono col braccio, per quanto fortissimi, tanto sotto la terra giù, quanto al cielo lontano dalla terra. E dalla terra è tanto lontano il tartaro ombroso che nove dì, nove notti, piombando, un incude di bronzo giù dalla terra, sarebbe al decimo al tartaro giunta. Tutto d'intorno un recinto di bronzo lo stringe, e la notte, con tre giri d'intorno, si fonde al suo collo, ivi sopra suon della terra, del mare che messe non dà le radici. Vivono immersi in questa caligina oscura i titani, nascosti per il volere di Giove, che i nuvoli aduna, in una squallida plaga dove ha l'ampia terra i confini. Né uscita hanno di qui, né porte di bronzo vi impose Posidone, e intorno vi gira con grande muraglia. E qui vi abita Gia, con cotto, con briareo magnanimo. Fedeli custodi alle zio Giove». Quivi, della terra oscura, del tartaro fosco di nebbie, dell'infecondo mare, del cielo coperto di stelle, sono, per ordine, tutte le fonti, tutti i confini squallidi, faticosi, che non mi abborriscono anch'essi. Baratro immane, né chi le porte varcate ne avesse, potrebbe, anche se un anno volgesse, tornare alle soglie, ma trascinato sarebbe qua, là, da procella a procella, dogliosamente. È come terribile questo prodigio anche per i numi immortali. Quaggiù le terribili case sono dell'oscura notte, nascoste fra i nuvoli negri. Dinanzi a quelle porte, diritto il figliuolo di Giappeto, regge, col capo e le mani mai stanche, la volta del cielo, solidamente, dove la notte ed il giorno, muovendo l'una verso l'altra, mutano parole». E la soglia di bronzo varcano alterni, che mai tutti e due non li accoglie la casa, ma sempre uno dei due la casa abbandona e in giro sopra la terra si volge. Rimane quell'altro che attende l'ora del suo viaggio lì dentro finché non sia giunta. E fra le mani l'uno, la luce che fulge lontano, reca ai mortali, reca la notte funerea il sonno, fratello della morte, ravvolto. Entro nuvoli foschi. Hanno le case qui, della torbida notte e i figliuoli, la morte e il sonno, numi terribili, e mai non li mira lo scintillante sole coi raggi, né quando egli ascende il ciel, né quando giù dal cielo discende. Di questi, sopra la terra l'uno, sul dorso infinito del mare mite sorvola, a cuore di miele per gli uomini tutti, di ferro all'altra il cuore di bronzo implacabile, in petto l'alma gli siede, e quando Ghermito ha una volta un mortale, più non lo lascia, e lei detestano, signi immortali. Sorgono qui del dio sotterraneo le case eccheggianti, d'Ade Gagliardo, e della tremenda Persefone, e il cane terribilmente sta dinanzi alla porta, che ignaro e di pietà, maestro di tristi laccioli, a chi entra agita lusinghiero la coda ed entrambe le orecchie ma non consente poi che esca di nuovo lo spia e quando qualcuno coglie che varchi la soglia lo sbrana. Abita qui la dea che abborriscono i numi immortali, stige tremenda la figlia maggiore d'Oceano, che in giro volge i suoi frutti, lungi dai numi, in un'inclita casa, tutta da grandi pietre nascoste e colonne d'argento alte che toccano il cielo la reggono tutto d'attorno. Di rado Iri, la figlia dal rapido piede dei taumanti, muove recar messaggi sull'orso infinito del mare, allor che sorta sia fra i superi orissa o contesa. E se mentisce alcuno dei numi immortali, il cronide irida invia, che rechi da lunge, in un calice d'oro, il giuramento solenne. La celebre, gelida linfa che scaturisce giù da un'irta precipite roccia, ricco fluisce un corno dal fiume d'oceano sacro sotto la terra dall'ampie contrade, attraverso la notte livida, e va dall'altra distinta una decima parte, che so con nove sopra la terra e sul dorso infinito del mar, con flutti argente e volgendosi, cade nel mare, e uno sprizza giù dalla roccia, a cordoglio dei numi, Grande, che, qual dei numi che vivono sopra la cima del nevicato Olimpo, bevuta quell'acqua spergiura, resta senza respiro, sinché tutto un anno trascorra, né può gustar cibo di nettere più, né d'ambrosia. Rimane senza trarre respiro né dir parola, sopra un giaciglio, e dall'alto gli grava un sopore maligno. Poi, quando un anno sia è compiuto e è purgato quel morbo, Un'altra pena ancor più grave di questa lo attende. Per nove anni rimane lontano dagli Eterni Celesti, ne prende parte ai loro consigli, né ai loro banchetti. Per nove anni compiuti, nel decimo torna di nuovo alle assemblee dei Numi che fanno soggiorno in Olimpo. Vollero tale il giuro vetusto sull'acqua di Stigia, i Numi, e piomba giù da un luogo tutto aspro di rocce. E qui le porte sono di marmo e la soglia di bronzo, immota, sopra lunghe radici piantate, cresciuta da sé. Dinanzi ad essa, lontano da tutti i celesti, abitano, di là dal caos tenebroso, i titani, ed incriti ministri di Giove dall'alto frastuono, hanno la casa dove d'oceano sono le basi. Cotto con Gia, Briareo, che era forte, era bello, lo volle genero il Dio che scuote la terra, che romba profondo» gli dè sua figlia Cimopolea che l'avesse consorte. Ora, poiché dal cielo scacciati ebbe Giove i titani, rimane terra, a luce diede, Merced Aphrodite, tifone fortissimo. Avea cento gagliarde mani disposte ad ogni opera e cento infaticabili piedi di nume gagliardo e di serpe aveva cento capi, l'orribile drago, e vibrava cento livide lingue da tutte le orribili teste, sotto le sopracciglia di fuoco brillavano gli occhi, ardevan fiamme quando guardava, da tutte le teste, e avevano tutte quante favella le orribili teste, voci emettevan meravigliose di tutte le specie. Ora parlavansi sì da intenderle i in numi, muggiti, alti, mandavan poi di tauro, di vigore, di fiera voce, poi di leone, dall'animo crudo, poi ci sembrava guaiti di cuccioli, e ad udirli Stupivi. Eran boati poi, ne davano l'Alpi sublimi. E quel di stesso avrebbe compiuta un'impresa fatale e avrebbe avuto impero sugli uomini tutti e sui numi, senza l'accorto consiglio del padre degli uomini e i numi. e Emise un tuono secco, terribile, e intorno la terra diede un orrendo rimbombo, e il cielo, che immenso sovrasta, e punto e le fluenti d'oceano, e gli abissi terrestri. E il grande Olimpo tutto tremò sotto i piedi immortali mentre moveva il Signore. De gemiti lunghi la terra, e un incendio flagrò sul mar di viola: che acceso fu dal baleno insieme, dal tuono, dall'orrido fuoco, da folgori abbaglianti, da venti, da fiamme procelle. Ed estuava tutta la terra, col cielo e col mare, e furiavano in giro su tutta la spiaggia i grandi flutti, sotto la spinta dei numi. Tutto. Era un tremuoto infinito. Ade tremò, che impera sui morti distrutti. I titani che sono intorno a Crono tremarono nel Tartaro, quando quella tremenda zuffa scoppiò, quel fragore incessante. E Giove, poi che armò l'ira sua, poi che l'armi ebbe prese, il tuono col baleno, col folgore fumido ardente, con un gran lancio un colpo scagliò dall'Olimpo e le teste intorno intorno tutte bruciò di quell'orrido mostro. E quello, poi che fu domato, spezzato dai colpi, piombò giù, mutilato, di gemiti lunghi, la terra, ed una vampa sprizzò dal dio folgorato, percosso nelle selvoci convalli dell'Etna, tutto aspro di rupi. E un lungo tratto ardea, per quel fiato divino, la terra dall'ampio dorso, e ai pari si liquefaceva di stagno quando lo scaldavano dentro nei cavi crogiuoli i garzoni, oppur di ferro, che è fra tutti i metalli il più duro quando in convalli montane lo doma con rapido fuoco entro la terra divina. Lo liquefa Efesto, l'industre. Così la terra, al vampo del fuoco, si liquefaceva e quindi lo scagliò furioso nel tartaro immenso. E da tifone proviene la furia degli umidi venti. Se Zefiro lucente ne eccettui, Borea, noto. Questi provengono dai Numi, Sono dutile grande ai mortali. Gli altri con vani soffi sul pelago vanno spirando, e altri poi, spirando soffresso l'aereo ponto, soffiano per gli uomini sommo cordoglio con tristi procelle. Altrove spirano altri, che mandano in pezzi le navi, sterminano i nocchieri. Ne vè per i mortali riparo contro il malanno quando si imbattan sul pelego in quelli e altri ancora sopra la florida terra infinita, struggon l'opere belle degli uomini nati dal suolo e l'empion tutta quanta di polvere ed alto fracasso. Ora, quando ebbero i Numi Beati, compiuto il travaglio e pel potere fu coi titani decisa la lotta, essi decisero allora che terra ne dava consiglio che fosse re dei Numi Beati e signore d'Olimpo. Giove, che tutto vede, fra gli altri è divise gli onori. E Giove era dei numi, dapprima sua sposa, Fumeti, che senno aveva più degli uomini tutti e dei numi, ma quando stava già per dare la luce ad Atena, occhi azzurrina, Giove le tese una frode, un inganno, e con accorti discorsi la trangugiò nel suo ventre, per i consigli di Zea, di cielo coperto di stelle, lo consigliarono così perché non avesse l'onore del regno un altro invece di lui dei beati celesti, perché voleva il fatto che Meti desse alla luce figli saggissimi. Pria la fanciulla dagli occhi azzurrini, la tritogenia, pari di senno e di forza a suo padre. E un figlio, poi, dovea generare d'immenso vigore, che esser sovrano doveva degli uomini tutti e dei numi. Ma la prevenne Giove. Raccolse la dea nel suo ventre, sicché sempre indicargli potesse il malanno e il vantaggio. Sposò la molle Temi, seconda, che a luce di è le ore, dice con eunomia la pace possente, sull'opre esse a vegliare sempre degli uomini stanno, e le parche, a cui massimo onore concesse il cronide, la chesi, atropo e cloto, il bene partiscono agli uomini, e il male ed Eurimone, figlia d'oceano, dal fulgido aspetto, tre grazie guance belle gli diede. Eufrosine, talia vezzosa, aglaia, quando guardavano, a loro dal ciglio stillava amor, che scioglie le pene, e il loro guardo un incanto. E poi nel letto entrò dell'alma Demetra, che vita diede alla vita dal candido braccio Persefone, e lungi poi la rapiva Edoneo dalla madre. Così volle Giove. Poscia si innamorò di Mnemosine, bella Cesarie, e nacquero da lei le muse dagli Aurei Serti, nove, a cui grate son le feste e le gioie del canto. La tona generò, congiunta d'amor con Giove, Artemide, che gode lanciare le frezze, e Apollo, e fu la sua progenie diletta fra tutti gli urani. Era, per ultima Giove, degli uomini padre e dei numi, Fece sua florida sposa, con lui mescolata d'amore, Ebe gli partorì la diva con are edilizia. Poi Generò dallo stesso suo cerebro Atena, occhi azzurra, indomita, tremenda, che eserciti guida, tumulti eccita, a cui le grida son care, e le guerre, e le zuffe. Era poi Generò, né d'amore fu l'opera, Efesto, e con lo sposo ne fu contesa, con grave furore. Cabile fu nell'uso dell'arti su tutti gli urani. Ed anfitrite ed enositeo, che profondo rimbomba, diedero a luce Tritone, gigante possente, che presso la madre del padre, re degli abissi del mare, soggiorna, entro una casa d'oro fulgente, terribile nume. A Marte die la dea di Citera sgomento e spavento, terribili, insieme con Marte che abbatte le rocche, sperdono nella guerra cruenta le fitte falangi ed armonia che fu consorte al magnanimo Cadmo. Maia, la figlia d'Atlante, congiunta d'amore con Giove, Ermete generò l'illustre, l'araldo dei Numi, mista d'amore col Nume, la figlia di Cadmo, Semele, a luce diede il vago di feste Dioniso, un Nume essa mortale. Entrambi sono ora compresi fra i numi. Alcmena poi, con Giove, che i nuvole in cielo raduna, si mescolò d'amore. Nacque Ercole, eroe tutto forza. Sposa ebbe Aglaia Efesto, l'artefice insigne ambidestro, la più fresca, la più fiorente di tutte le grazie. Dioniso, il dio chiamadoro, la bionda Arianna, la figlia di Minosse, prescelse sua florida sposa. Lei da vecchiaia immune poi rese, e da morte il cronide. Ercole, il prode figlio d'Alcmena, dall'agil Caviglia, ebe sposò, poiché ebbe compiute terribili gesta. Di Giove e di Era, dea dal Laureo Calzare, era figlia, e sua consorte ha nell'Olimpo, cosperso di neve. Beato, che poiché ebbe compiute le gesta sue grandi, fra gli immortali vive, né morte conosce, o vecchiaia» l'incrita oceanina, Perseide, unitasi al sole, l'infaticato, Circe gli die con Eta sovrano. E Eta poi, figliuolo del sole che illumina il mondo, sposò, come gli dei decisero, Iduia, la bella, figlia d'Oceano, del fiume che scorre ai confini della terra. Ed essa, a lui congiunta d'amor, come volle Afrodite, laurea diva, gli diè Medea dal malleolo bello. E voi salvete, o oh muse, che avete soggiorno in Olimpo. Isole. E voi continenti, tu punto, dall'acque salate. E adesso delle dee cantate la stirpe, o oh canore muse d'Olimpo, figlie di Giove, che leggi da scuote. Quante, nei talami entrate, degli uomini nati a morire, dee, generarono figli, che al volto sembravano numi. Demetra generò, sommadea, con l'eroe Giasone, nel pingue suol di Creta, nel solco tre volte scassato, il buon Pluto, che sopra la terra ed il pegalo immenso va dappertutto, e chi trova, chi può su di lui metter le mani, subito fa che ricco divenga, e gli accorda fortuna. Ed Armonia generò, figlia dell'aura Afrodite, a Cadmo Ino e Semele, e Autonoe, che fu da Risteo dalla Florida Chioma consorte, e Polidoro. Che tutti ne nacquero in Tebe. Calliroe, la figlia d'Oceano, si strinse d'amore, volle così Afrodite, con Crisaure, dall'animo fiero, e un figlio partorì, Zerione, di tutti i mortali il più gagliardo. A questo, per via dei giovenchi pietardi, Ercole in Eritrea, precinta dal mare, diè morte. Stretta d'amore a Titone, Aurora di Memnone a Luce, re degli etiopi dall'armi di bronzo, ed emazio sovrano. E Poscia procreò con Cefalo un fulgido figlio, fetonte, eccelso eroe, mortale che un nume sembrava. Lui giovanetto, nel fiore degli anni più tenero e vivo, fanciullo ingenuo, trasse l'amica del riso Afrodite lontano, lo recò nei sacri suoi templi, lo fece dei templi suo ministro notturno, e fra i demoni insigne. E la figliuola Deete, del sire allevato dai numi, trasse d'Esone il figlio, che questo volevano i numi, lungi dal padre, poiché ebbe compiute le orribili gesta, le tante gesta a lui prescritte dal sire superbo, dal tracotante Pelia, crudele e ferato, e compiute che lebbe, a Iolco fe, dopo molti travagli, ritorno, sopra la rapida nave recando la figlia d'Esone, dalle fulgenti pupille. La fece sua florida sposa, essa, poiché l'amò Giasone, pastore di genti, gli diè Medeo, fanciullo cui crebbe fra i monti Chirone, figlio di Filira, e fu compiuto il volere di Giove. Quanto alle figlie poi del vecchio del mare Nereo, Samatea, la dea fra le dee, come volle Afrodite, a luce diede foco, commista mista d'amor con Aiace, e et Tetipe d'argento commista d'amor con Peleo, a luce Achille die, strage d'uomini, cuor di leone. Diede la vita ad Enea, citerea, dalla vaga corona, che con Anchise, l'eroe, si strinse d'amabile amore sopra le vette dell'Ida selvosa, solcata di valli. E Circe, poi, la figlia del sole che valica il cielo, stretta d'amor con Ulisse, dal cuor paziente, die vita ad Agrio e da latino Gagliardo, ed immune da Pecca, ed attelogono, come dispose la diva Afrodite, e quelli assai lontano, nel grembo dell'isola sacra, distesero l'impero su genti terrene. E stretta con Ulisse, lo scaltro d'amabile amore, Nausito generò con Nausino la diva Calipso. Queste le dee che, unite con uomini nati a morire, diedero a luce figli che numi sembravano in tutto, e delle donne adesso. E stirpi cantate, o canore muse, d'Olimpo, figlie di Zeus.